Monte Legnone da Pagnona, 1800 metri di dislivello. Sentiero inizialmente comodo che ci fa giungere alla prima località e velocemente anche alla seconda, con viste stupende. Sentiero prosegue tranquillamente fino a raggiungere questa bella capanna e poi raggiungiamo finalmente anche la strada, che è lunghissima, e vediamo anche il nostro obiettivo, il Monte Legnone. Qua abbiamo il Sasso del Rigo, prima cime, poi qua proseguiamo sulla strada che è lunghissima, vedete anche tutti i tornanti, Mator del Peto, seconda cima, qua attraverso lunghissimo e finalmente prendiamo la cresta, manca davvero poco alla cima e finalmente eccoci arrivati sulla cima del Monte Legnone. Guardate che spettacolo il panorama, spettacolo davvero stupendo, punto più alto della provincia di Lecco. Corri a vedere il video completo e iscriviti.